Guarda che bello. La nostra esca. Bellissimo. Bellissimo, oh, bellissimo vero. Go! Go! Vai che facciamo un filmino come quello di Belen. Rodriguez. Vai, guarda che bel calamaretto che ci fa, guarda. Vediamo, vediamo. Salvatore, guarda che bel calamaretto, guarda. Vieni. Non faccio sconti e non faccio staggi, sono lo squalo, il vero squalo. 86. Io mi mangerò Sei troppo poco. Aumentiamo, aumentiamo. sono lo squalo, ho 100 vite, ho 1020 amore, la mia fame, sono lo squalo. Che bene scuro. Bellissimo, sei in primo piano. Primo piano? Mettimi il secondo che mi sono buttato. Comandante di cala, ma cosa presumiamo di prendere oggi a questa cala? Oggi speriamo di prendere qualche belluzzo, qualche gallinella, vediamo se possiamo prendere qualche Paolo, vediamo un po', abbiamo parlato per questi tipi di pesci, speriamo che la fortuna ci assista pure, vediamo di prendere qualche pesce interessante. Mi piace, perfetto. Aspetta, me lo protetterà, però non riesco mai. Allora abbiamo cambiato esca. Cala quasi ultimata. Stiamo per finire. Con le alacce. All'anno. Imperatore, dio degli abissi e delle liquidità, morto uno squalo, se ne farà un altro, perché c'è già qualcuno che vuol mangiarmi. Lo squalo sono me. Roma. Hai visto? Mangio tutto, lo mangio a poco, alla fine mangerò anche il vuoto. Io mangio tutto l'ingranaggio, perché sono l'opportunista medio e lungo raggio. Lo squalo mangia tutto, consuma chi consuma, la mia fame è sacra, è un'urgenza, una necessità. Lo squalo sono me. Lo squalo sono me. A pigliare il rolletto risulta, a metterlo no. Come lo fai? Ce la fa? Perfetto.
Guarda che bella la mia gallina! Gallinella! La mia gallina, guarda la mia gallina! Dai, forza, prendiamo la gallina, vediamo. Oppela! Bella gallina! Guarda che bella gallina! Guarda che bella gallina! No, penso di te, chiamalo! Poi che te gallina, poi che... Guarda che bella gallinella! Guarda che bella... La Monica ci la spacchia, mi c'è stato un gallo! Dai, la gallinella! Guarda che bel cravattone che c'ho, guarda che bel cravattone, che si cravatta, il papillon. Allora, diciamo che Ducati. Pesce sembra merluzzello guarda sempre bello merluzzello Salvatore Bello bello ecco guarda no picchia guarda come Oh, è troppo fina! pensa troppo fina la finezza da come Hanno ti dico 70 già. Se io ti dico 70 kg da calamuta, non pensando che troviamo 50 razzola mangiate, tu ci credi, no? Allora io ti conto minchiato. Ti conto una minchiata, no? pesce morena uno così anche la fotografia ma che bella oh chimia Andiamo per il dentice, andiamo per il dentice. chi c'è? una gallinella Dov'è il gatto? Oppela i manetti La gallinella! quando meno uno invitiamo ti compri ci siamo appigliati chi c'è? Dov'è il gatto? Aspetta, ci mettiamo l'amo, vai! Giuseppe, forse quella è lo poisson! Ti fissate tutti i capuna voi? Gallinella di 2 kg. bella Viva viva! vai E vai! Che si brava a incoppare fra. Ecco, ma adesso mi chiedi che adesso sono numero 1! a dove mettevo?
di sole se ne va a casa. Se mai l'attacchiamo fuori a loro. O l'attacchiamo fuori a loro. Dai. E come me ne accorgiamo? Paolino! Poteva essere corazziere, no? Ma la mia questa è qua, a me mi visto come Paolino. Paolino! Questa è Ho fatto ripresa! Ho fatto pure tu a ripresa, che faccio a ripresa? veramente dopo una giornata sana, vedremo a Paolo. Andiamo a Paolo. Cerchiamo tutto, vai, dopo, vai, C'è una bella gallinella, roba di 4 kg all'incirca. Non da soddere meglio di anche un po' tutto, Questo una come lo pesce, dopo non è subisce troppo, dopo un po' tutto, come?
Suppicella bella con scopolo. Vai, vai. Vai con lo scorpione rosso, guarda che Bellezza. bel capone che abbiamo preso. Questo si ancora che scovolge. Questo capone, guarda che bel capone, fammi una bella ripresa col capone. Mi piace il mio capone. Non faccio sconti e non faccio staggi. Sono lo sguaio, il vero sguaio. Un giorno io mi mangerò anche il mondo. Sono lo sguaio, ho 100 vite, ho 1000 denti, adoro la mia fame. Sono lo sguaio, il boia del mondo, e alla fine mangerò anche me stesso. Io mangio tutto, lo mangio poco, alla fine mangerò